Grazie a tutti. Puttalo, puttalo! Bravo, bravo Paolo! Bravo Paolo, bravo! 10 minuti, vengono! 10 minuti! Bravo! Bravo! Dai, ce l'hai? Dai, ce l'hai! Dai, ce l'hai! Gira! Un'unico da su! Dai, dai! Dai! Vedi, fatemi fare il giro, no? Sì, Giorno! Scusami sulla borsa! 2,2,1... Occhio, occhio! Zorlo! bella grazie Siamo troppo forti, andiamo Ci tratta Ciao ragazzi Dai Paolo, ancora a parlare Io ho già fatto Ciao mamma, va bene mamma Dopo una vita Grazie a tutti Grazie a tutti